Ha detto che saremmo andati a caccia questa mattina. Perché non è qui? Dove si è cacciato? Che cosa ci fa lassù? Ma è lì immobile. Che cosa gli sarà preso? Aloy, sei qui. Vuoi stare da solo? No. Dobbiamo parlare. Ho riflettuto sul tuo addestramento, Aloy. Hai imparato a cacciare e a sopravvivere. Ma non sono riuscito a insegnarti una cosa. La vuoi imparare? Ma certo, imparo sempre ciò che mi insegni. C'è stato un problema di recente. È l'occasione giusta per imparare questa lezione, ma sarà pericoloso. Devi essere pronta. Oppure morirai. Scendi fino all'abbraccio e caccia per ottenere le parti per le frecce incendiarie. Frecce incendiarie? Di che tipo di problema stiamo parlando? Quando avrai le parti, raggiungimi alla porta, oltre il villaggio di Cuore della Madre. Alla porta nord, al confine dell'abbraccio. Sì, rimettiti in viaggio. Qualcosa ti preoccupa? No, sto bene. Sei preoccupato per cosa accadrà dopo la prova? Ciò che accadrà è chiaro. Tu sarai accettata nella tribù, mentre io resterò un emarginato. Da evitare. Rost, anche se la tribù mi accetta, io non... C'è molto da fare, Aloy. Ne riparleremo dopo. Ok. Devo fare altro mentre sono nell'abbraccio? Grata la stramba sarà senza cibo. Procura le carne per una settimana, se hai tempo. Sarebbe bello se ringraziasse ogni tanto. Grata rispetta la legge. Il suo silenzio è nobile, non un insulto. Se lo dici tu... Andrò a cercare le parti, ma passerò anche a trovare Karst. Aloy, quell'uomo infrange la legge ogni volta che ti parla. Sono felice che sia così. Voglio un lanciatrappole e non c'è nessun altro mercante che tratta con gli emarginati. Riempilo di munizioni, allora. Quell'arma ti tornerà utile stanotte. Sembra un po' sinistro. Va bene, ci vediamo alla porta nord. Mi sembra davvero preoccupato. Se crede che lo abbandonerò, si sbaglia. L'abbraccio. In tutta la vita non ho mai superato la valle. Ma le cose cambieranno dopo la prova. 2 giorni. 2 giorni e avrò delle risposte. 2 giorni e saprò chi era. E perché sono stata emarginata alla nascita. E se avevano un motivo per farlo. Bene, è ora di raccogliere le parti per le frecce incendiarie. Dovrei cercare una mantia. Cuore della madre. Contro la legge Ancora parlare 2 con gli giorni emarginati. e scoprirò come è Anche fatto. se sono solo Un bambini. sacco di gente ammassata nello stesso posto. Non credo che qualcuno si senta mai solo lì.
Non si sa mai quando potrebbe servire. Bene, bene, bene. Un'emarginata alla mia porta. Che la madre mi protegga. Sei sorpreso di vedermi, da come ti guardi attorno per assicurarti che nessuno ci veda. Attento, o ti rompi il collo. Sono sempre dolori quando appari tu, in un modo o nell'altro. Per quale ragione sei così nervoso oggi? Superata la prova e diventata un audace, troverai dei mercanti a cuore della madre. Forse perché non mi piace perdere i miei clienti. Mercanti onesti che non trattano con gli emarginati, intendi? Esatto, i nostri giorni da criminali saranno un ricordo se manterrai il segreto. Hai paura che io possa dire in giro che tratti con gli emarginati? Non mi sembri il tipo che fa la spia, ma non si sa mai. Non preoccuparti, il tuo segreto è al sicuro. Come immaginavo, ma non mi dispiace sentirlo. Tratti con gli emarginati? Perché rischiare tanto? Me lo chiedi sempre. Se è una chiacchierata profonda quella che cerchi, allora smamma. Perché un tempo lo eri anche tu, vero? Già, mi hanno sorpreso a curiosare intorno a una delle rovine di metallo oltre l'abbraccio. Per le matriarche ero corrotto. Mi hanno dato 5 anni. Cosa hai visto alle rovine? Nulla che io potessi comprendere. Dopo il mio esilio io ho provato a tornare a cuore della madre, ma quelli che conoscevo se n'erano andati e c'erano così tante persone ovunque mi girassi. Preferisco starmene qui. L'unica persona a cui ho detto dei nostri affari è Rost. Oh, beh, non potrebbe denunciarmi neanche se lo volesse. Un tipo davvero zelante, quel Rost. Come fai a sopportarlo? Davvero non sai perché è stato esiliato? No, te l'ho detto. Dubito che qualcuno lo sappia. Ma deve essere qualcosa di serio, è stato bandito a vita. Quando sono venuta avevi un lanciatrappole disponibile. C'è ancora? Ma certo, però devi portarmi la lente di uno spazzino. Che ci posso fare? Le armi speciali non sono economiche. Oh, ma ti pago. Ho abbattuto uno spazzino poco fa e ho una lente in condizioni perfette. Spetta a me stabilirlo. Fa vedere. Ora che hai recuperato un lanciatrappole, va a esercitarti da qualche altra parte, d'accordo? La mia vita è già movimentata senza cavi fulminanti in cui inciampare. Dici? Non pensavo. Dopo sarai ancora qui se volessi fare un altro scambio. Ci sarò. Come sempre vedi di portarmi le parti che raccogli dalle macchine abbattute. Migliori saranno, più frammenti ti pagherò. Assicurati di dare un'occhiata al mio inventario, comunque. Chissà, potresti trovare qualcosa in grado di darti un vantaggio nella prova. Direi che qui abbiamo finito. Va bene, auguri per la prova. La madre ti benedica, eccetera, eccetera. Ho quello che mi serve. E adesso da Rost, alla porta nord.